Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova doppia reaction e oggi andiamo ad ascoltare il remix di VVS & Molly dei Thelonious B featuring Sapo Bulli, ma anche Robbery di Gallagher e Traffic. Io partirei proprio dalla prima, ma più che altro perché sono le 23:50 e Robbery a tutti gli effetti deve ancora uscire. Tornano i THB a distanza di un po' di tempo dal loro omonimo album, che poi è il primo ufficiale per il duo, che a me onestamente non è dispiaciuto. L'ho anche reactato, vi lascio il link come sempre in descrizione. Devo dire che forse ora come ora non lo ascolto da qualche mese, ma in realtà ai tempi quando uscì lo ebbi in loop per un po', quindi non posso assolutamente lamentarmi. VVS & Molly secondo me è anche una delle canzoni più carine di quel progetto. Hanno deciso di fare questo remix mettendoci Sapo Bulli, che secondo me sulla carta è abbastanza azzeccato, perché comunque ha un sound molto trap, così come la canzone il cui beat mi ricorda un sacco quello di Mafia della Darpolo Gang. È uscito anche un video che chiaramente ci vedremo. La traccia già originale, come dicevo, è una hit, solo che anche in questo caso l'ho ascoltata così tanto e soprattutto mi parte così tanto su Spotify quando finisco di ascoltare gli album, che ormai appena ascolto quel fium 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 mi partono proprio le cervella, schizzano. Però a parte questo piccolo dettaglio, mi è piaciuta, quindi direi senza perdere troppo tempo andiamoci a vedere il video. Ecco, ecco cosa intendevo. Sai che sono il tossico più swag di tutta l'Italia. Un bacio a chi mi ama, un altro a chi mi infama. Ce n'è per tutti. Buon appetito. Il video è chiaramente un tributo a Watt di Playboi Carti 1 comunque. Ho 4 anni dentro le mie tasche. Più prendo chili, più divento magro. Ok. 27 zombie gang. Stiamo in giro con il perk e l'oxy. Sento il peso delle drugs. Moriremo sulla trap. Eccolo. Non perché sta bitch sta ghi come una scema. Ok. Non portare la tua bitch al party. Baby slime, big for real, sono il god. Prometazina fa salire il perk. Va bene, ok. Bag piena di linee cash. VVS veri, mi guardi e diventi cieco. Va bene, dai, molto meglio di quello che mi aspettavo. E vi dico già subito perché. Perché Sapo Bulli è un rapper che quando è uscito mi faceva davvero impazzire, ma credo anche che siano un paio di anni in qui non riesce più a reinventarsi qualcosa di nuovo, ed effettivamente anche questa sua strofa non è niente di che, niente di nuovo, niente che non abbia già detto o fatto, però l'ha fatta suonare bene e quindi devo dire che alla fine il remix ha senso di esistere, perché a suo modo è riuscito a dare qualcosa in più alla traccia, anche a livello di vocabolario forse un po' più vario del solito. Comunque, parlando del video, così come dicevo nel mentre della reaction, è chiaramente, o almeno spero, un tributo a quello di Watt di Playboi Carti e uno di Octavis, che è una hit anche abbastanza iconica secondo me nell'underground, perché era uscita ai tempi quando Carti era un emergente e uno non ne parliamo proprio. L'idea appunto di entrare in questa festa aristocratica barra borghese, ma forse più aristocratica che altro, e fare essenzialmente il casino. Poi per il resto cambia davvero poco da VVS & Molly. Forse la strofa di Brown è un po' tagliata, come dicevo non l'ascolto da un po', quindi non me ne sono reso conto, ma credo che gli abbiano tagliato una piccola parte per mettere Sapo Bulli. In generale, ripeto, i remix ci sta, la canzone era una hit, questo remix in un certo senso la valorizza, il beat era già carino all'inizio, non cambia niente, quindi video fatto bene, ci sta, promossa assolutamente. Adesso invece parliamo un po' di Gallagher Traffic e la loro Robbery. Finalmente, dopo anni, letteralmente, i due tornano insieme. Dopo una separazione che sembrava quasi definitiva, ho sofferto molto da fanboy, non andrò a mentire, però allo stesso tempo quando un mese fa più o meno ho visto le loro storie insieme, Traffic libero per qualche giorno, si sono rinchiusi nello studio, beh, il mio cuore ha fatto i salti di gioia perché la coppia più trap d'Italia è tornata insieme. Per quanto Gallagher sia assolutamente un artista discreto anche da solista, credo che entrambi hanno bisogno dell'altro per valorizzarsi, perché ripeto, da soli sono bravi ma insieme sono pura magia. Sono molto curioso di questa Robbery, che a quanto pare dovrebbe essere il primo singolo estratto dal Sicariato. Per favore Gallagher, droppalo, droppalo, perché la gente incomincia a essere troppo impaziente, anche giustamente direi, visto che è passato tanto tanto tempo, quindi direi che sto cazzo del Sicariato va droppato. Tra l'altro poi dovrebbero uscire Face Shot di Traffic, R1 con 17 volume 2, primo album ufficiale di entrambi. Insomma, c'è tanta roba da droppare, hanno annunciato tanta roba, speriamo mantengano le promesse. Ma noi andiamo un passo alla volta e ascoltiamoci Robbery. È la trampa. Ok. Salvadoregni per pochi money dei muori. Attacchi
Mentre il cap tutto pazzo, tutto dirty. Faccio money easy, ti levo il sorriso con la glizzy. Fa, sto aspettando mio cugino come il placca. Aspetta traffic. La mia cinta inglese Barberi. Faccio un'altra robbery. Cosa stai sipando? Sto sipando red. Bello, che cazzo snitchi? Bello sto flow. Mamma mia. Lo fentanyl. Inglese Barberi, molli dentro la mia water VVS è il drip. Sono uscito dal gem, adesso vendo il fentanyl. Range Rover Sport, brucio la strada. Revolver in faccia, la mia tipa è mulatta, boutique colombiana. Esco designer pesante da Jay. Io sono senza parole, sinceramente, per un semplice motivo. Abbiamo finito di ascoltare da poco VVS e Molly e tutto sommato era una traccia discreta, ma cazzo che abisso sta con questa canzone. Se si parla di trap, Gallagher e Traffic sono i più forti in Italia e non voglio sentire nient'altro perché ogni canzone che esce alzano il livello in qualche maniera e io sarò anche fanboy. Ma questa canzone è troppo trap per l'Italia, cioè non ironicamente questa non verrà apprezzata. Sono andati a stecca sul beat, hanno spaccato tutto, hanno fatto mille barre, anche nel loro caso hanno allargato un sacco il vocabolario, hanno detto un sacco di nuove espressioni che già mi rivedo super usate tra qualche mese dalla Dark, ma in generale da chiunque, da rapper emergenti e no. E davvero per me in Italia loro sono i padri, no, o i padri sono la Dark chiaramente, ma un gradino sotto secondo me stanno loro, cioè sono assurdi, possono concludere quello che hanno iniziato con R1Q17. Infatti proprio in quel periodo sembravano stessero finalmente andando up, poi ancora una volta problemi legali, motivo anche per il quale spero che quando Traffic uscirà di galera, non si sa a sto giro quanto starà dentro, se di nuovo un annetto, un anno, qualcosa in più, metta la testa a posto, si metta con Gallagher e Yangotti e pensino solo a fare musica. Sinceramente non so più che altro dire, ho detto tutto quello che avevo da dire su questa traccia in particolare, ma anche su VVS e Molly. È una settimana abbastanza hot perché esce anche Villa Banks, tranquilli lo reactiverò. Spero anche che droppi Kanye West e nel caso in cui dovesse farlo reacterò anche lui. Poi non so, insomma, queste due reaction in programma, poi le altre vedrò un po' quando dropparle. Voi quale canzone avete preferito tra queste due? Siete contenti del ritorno di Gallagher Traffic ma anche di quello dei THB? Fatemelo sapere qui sotto con un commento. Se il video vi è piaciuto chiaramente vi invito a lasciare un mi piace. Nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale. Se lo siete già attivate la campanellina così non vi perdete tutto quello che carico qua sopra perché vi arriva la notifica. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat. Sto nella trampa vendendo fentanyl.